quinto viaggio di simbad il vecchio del mare per qualche mese feci vita tranquilla ma nonostante nel mio ultimo viaggio fossi morto e risuscitato presto il mare tornò a chiamarmi così comprai delle stoffe da vendere e mi imbarcai su una nave in partenza salpammo e andammo di porto in porto di isola in isola sempre più lontano ma una notte mentre dormivo sereno nella mia cabina sentì uno scossone corsi sul ponte a vedere cosa stesse succedendo il timoniere si era addormentato sì e la nave alla deriva aveva urtato un enorme scoglio l'acqua entrava da tutte le parti non c'erano non c'era verso di fermarla mi gettai in mare cominciai a nuotare tra le onde mentre la nave lentamente si inabissava nuotai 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 per ore e quando il sole sorsa all'orizzonte i suoi raggi illuminarono un'isoletta poco lontana con grandi bracciate raggiunsi la spiaggia presi fiato e iniziai a esplorare l'entroterra alla ricerca di cibo e di acqua mentre seguivo il corso di un torrente mi imbattei all'improvviso in un vecchietto seduto sotto un albero era molto molto basso magro che potevi contogli le costole con una lunga barba bianca incrostata di sabbia di conchiglie un sudicio vestito di foglie ed era lì che guardava il torrente con aria sconsolata e io pensando di trovarmi di fronte a un altro naufrago naufrago mi avvicinai buongiorno dissi ma lui non rispose no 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 si limitò a puntare i suoi piccoli occhietti neri nei miei volete che vi trasporti al di là del fiume si l'uomo annui con un lampo negli occhi c'era qualcosa nel suo sguardo che mi metteva profondamente a disagio come se non potessi fare altro che obbedirgli come trascinato da un filo mi avvicinai a lui me lo caricai in spalla si guardai il torrente guadai il torrente si si è arrivati all'altra sponda però non vuole scendere anzi questo quando cercai di togliermelo di dosso strinse così forte le gambe intorno al mio collo che quasi soffocai caddi a terra ed egli mi prese a calci con una forza incredibile in un uomo così vecchio così piccolo capì di essere suo prigioniero mi costringeva a portarlo di qua e di là a forza di calci e colpetti sulle costole senza sosta lì lì quando si addormentava lì potevo riposarmi e sonnecchiare un po come erano soste brevissime il vecchio non mi permetteva di stare fermo ero mezzo morto dalle botte anche furioso un giorno vagando con il vecchio sulle spalle vidi in un prato alcune zucche vicino c'era una vigna carica d'uva allora pensai che avrei potuto fare del vino il vecchio non si oppose e mi lasciò fare dopo qualche giorno il vino lasciato a fermentare in una zucca vuota era pronto e quando il vecchio mi vide assaggiare soddisfatto la bevanda si impadronì della zucca e beve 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 senza misura e naturalmente si ubriaco ondeggiava sulle mie spalle e cantava con voce roca una canzone in una lingua sconosciuta il canto si fece sempre più confuso e alla fine mi crollò sulla testa e cominciò a russare a poco a poco le sue gambe mollarono la presa ero libero lo deposi a terra idea di un bel calcione e massaggiandomi le spalle doloranti corsi verso la spiaggia e me ne rimasi lì per qualche ora fissando l'orizzonte poi scorsi una vela bianca era una nave che puntava dritta verso l'isola la nave gettò l'ancora e alcuni marinai scesero a terra per prendere acqua fresca erano pescatori di perle molto gentili e si offrirono di prendermi a bordo quando levamo l'ancora raccontai loro del vecchio misterioso e furono tutti d'accordo nel dire che era la storia più incredibile che avessero mai sentito per molti mesi girai per mare pescando perle con i miei nuovi compagni finché dopo averne raccolte a migliaia facemmo vela verso bagdad il viaggio fu lungo e navigando vi di cose strane e meravigliose balene che spruzzavano arcobaleni lontre che nuotavano sulla schiena e fiori che sbocciavano in mezzo all'oceano ma più bello di ogni cosa fu riveder la mia terra così finì il mio quinto viaggio torna domani e ti racconterò il sesto e quando ebbe finito di parlare simba del marinaio aprì il suo forziere e disse a simba del facchino due doni per te amico mio un pugno di monete d'oro per non patir fame e sete e una foglia del vestito del vecchio mare per non dimenticare la mia storia i due simba si abbracciarono e si salutarono l'indomani sera il facchino era di nuovo al palazzo tutti mangiarono e bevero poi simba del marinaio cominciò a raccontare di nuovo al palazzo tutti mangiare la mia storia e la mia storia e la mia storia grazie grazie